Questo non è esser morti, Questo è tornare al paese, alla culla. Chiaro il giorno, come il sorriso di una madre che aspettava. Campi brinati, alberi d'argento, crisantemi biondi, le bimbe vestite di bianco, col velo color della brina, la voce colore dell'acqua ancora viva fra terrose prode. Le fiammelle dei ceri naufragate nello splendore del mattino dicono quel che sia questo vanire delle terrene cose, dolce, questo tornare degli umani per aeree i ponti di cielo, per candide creste di monti sognati all'altra riva ai prati del sole. A presto, a presto. A presto, a presto. A presto, a presto. A presto, a presto.